È mercoledì 13 dicembre, buongiorno Sicilia con Angelo Gagliano. E con Emanuela Corsi, buongiorno. Bene, comunque oggi ci occuperemo come ogni giorno di tantissimi argomenti, tanti temi. Nel corso della nostra trasmissione parleremo di cinema, di letteratura e purtroppo, ahimè, anche di mala movida. Ma intanto cominciamo con i fatti più importanti che la cronaca ci offre. Andiamo a Marsala per un amore tossico. È arrivata una decisione unica nel suo genere, perché il tribunale ha deciso che i due ex fidanzatini dovranno indossare entrambi il braccialetto elettronico per controllare che non si incontrino. Lui era geloso e possessivo. Denunciare tutto è stata la mamma della ragazza. In un inferno, ma non se ne accorgeva. Nemmeno le sue crisi di ansia e l'attacco di panico con il suo ricovero in ospedale le avevano fatto capire che stava vivendo una relazione tossica. Una spirale fatta di videochiamate, continui controlli, minacce, istigazione al suicidio che una ragazza di 16 anni di Marsala tendeva a minimizzare. A salvarla è intervenuta sua madre, che ha denunciato il fidanzato 21enne di sua figlia. Disperata si è rivolta al commissariato di Marsala. Mia figlia è oppressa dalla gelosia patologica del suo ragazzo, è aggressivo e possessivo, l'ha costretta ad isolarsi dagli amici, la controlla ovunque, pretende di aver mandati video e foto che dimostrino dov'è, spesso la obbliga a saltare la scuola, è entrato persino nel registro elettronico. Mia figlia è totalmente plagiata da lui, lei non lo capisce, ma io ho paura, vi scongiuro, aiutatemi. E chiede che la ragazza venga allontanata e portata in una comunità protetta. Ci amiamo, non è vero che mi controlla, dice la giovane studentessa agli inquirenti, ma il suo cellulare racconta tutt'altro. Nei giorni del tragico epilogo della vicenda Giulia Cecchettin, uccisa da Filippo Turetta, in Sicilia si alza immediato il livello di guardia e arriva forte la risposta giudiziaria. Un provvedimento unico nel suo genere che forse farà discutere per la novità che contiene. Non solo braccialetto elettronico per lui, divieto di avvicinamento a meno di 300 metri dalla fidanzata, divieto assoluto di contattarla con qualsiasi mezzo, anche braccialetto elettronico per lei. Di fatto è la fine di una storia, una relazione troncata per decisione dei giudici. Non sappiamo come sarebbe finita questa storia se non lo avessimo fatto, dice il procuratore di Marsala Fernando Asaro a Repubblica, ma da padre, da cittadino, da magistrato ritengo che sia ineludibile cogliere qualsiasi segnale e intervenire prima che sia troppo tardi. Adesso a Palermo per occuparci ancora dell'omicidio del cameriere algerino in via Roma. C'è un secondo fermo, si tratta dello zio della prima persona arrestata. Un terzo parente al momento è solo indagato. C'è una nuova svolta nell'omicidio di Badr Boudemai, il cameriere algerino ucciso in via Roma a Palermo nella notte tra il 3 e il 4 novembre. È infatti scattato un secondo fermo per l'omicidio dell'algerino. Si tratta di Kalim El Abed, di 61 anni, zio di Ali Ed Abed Baghera, il tunisino, che si trova in carcere con l'accusa di aver sparato i 3 colpi di pistola mortali. Secondo gli inquirenti, l'uomo avrebbe aiutato il nipote subito dopo il delitto, trovando un nascondiglio per l'arma e per gli abiti che indossava quella notte. Il tunisino di 32 anni è accusato di omicidio volontario, premeditato e aggravato dai futili motivi. Il suo ricorso è stato respinto pochi giorni fa. A incastrarlo sarebbero le immagini delle telecamere della videosorveglianza che si trovano nella zona e che lo avrebbero immortalato durante il tragitto verso il luogo del delitto di fronte alle poste centrali di via Roma. Per il procuratore aggiunto Ennio Petrini e il PM Vincenzo Amico, quei fotogrammi lasciano pochi dubbi su chi abbia ucciso il cameriere algerino. Farebbero parte di una serie di video che hanno ripreso le fasi precedenti e successive al delitto, messe insieme dai carabinieri del reparto operativo del comando provinciale di Palermo. Restiamo proprio nel capoluogo, cresce la paura fra i residenti del centro della città a causa dell'escalation di violenza tra i locali della Movida. Il sindaco Legalla ha chiesto l'intervento dell'esercito, ma sono arrivati appena poche unità.
Saranno i volontari dell'Associazione Nazionale Carabinieri a dare manforte al comune per i controlli nel centro storico di Palermo, dove cresce la paura per l'escalation di violenza incontrollata. Il sindaco Roberto Lagalla ha chiesto allo Stato l'utilizzo dell'esercito per pattugliare le strade, ma ha ricevuto soltanto un piccolo contingente a supporto della polizia nella zona della stazione ferroviaria centrale. Adesso si tenta di mettere un argine con i volontari, che però non hanno e non avranno poteri sanzionatori. C'è paura fra i residenti e gli stessi commercianti della zona per una recrudescenza che non è nuova, ma che continua a salire di tono e pericolosità. Ci deve scappare il morto? Cioè, come funziona in questa città? Cosa dobbiamo fare? Quale istruzioni il prefetto, il comune, tutti quanti, la polizia devono coadiuvarsi tutti insieme e trovare la soluzione. Non siamo noi cittadini che dobbiamo trovare la soluzione. Dura anche la presidente di Confcommercio Palermo, nonché responsabile legalità di Confcommercio Nazionale, Patrizia Di Dio, che racconta come gli allarmi degli esercenti in passato siano stati sottovalutati. Ai rinnovati vertici della Questura e della Prefettura reiteriamo le nostre preoccupazioni e il nostro bisogno di risposte e continuiamo ad attendere fiduciosi i risultati di queste nostre richieste. Sul fronte delle indagini c'è un identikit, 1,80 m, robusto, indossava giubbotto, scarpe da ginnastica e cappellino, l'uomo che nella notte fra sabato e domenica scorsi ha sparato colpi d'arma da fuoco fra i locali della Movida. La polizia ha ricavato alcuni fermoimmagine dai filmati delle telecamere di sicurezza di vari negozi e locali dell'area. L'uomo non sembra essere noto, anche se i tratti somatici non sono chiari per la distanza delle riprese e per il cappellino che copre parte del viso. Sono 7 i colpi di pistola che sono stati esplosi e forse qualcuno è rimasto ferito. Sul posto sono infatti state rinvenute anche tracce di sangue. E adesso, come ogni mattina, andiamo a vedere i fatti più importanti riportati dai quotidiani. C'è la nostra rassegna stampa con Emanuela Corsi. Sì, partiamo proprio da questo argomento che abbiamo visto in quest'ultimo servizio, cioè quello che è successo a Palermo, la sparatoria di via La Lumia, questa è Repubblica Palermo, a pagina 5, leggiamo Far West in centro, allarme albergatori, la galla, l'esercito, il governo dice no. Farruggio, siamo preoccupati come cittadini e per la sicurezza dei nostri clienti, e poi il sindaco, ho chiesto aiuto ma mi è stato detto che Palermo non è una città insicura, contrariamente a quello che insomma abbiamo documentato anche noi con i nostri servizi in questi ultimi tempi, dove appunto siamo arrivati addirittura a delle sparatorie durante un tranquillissimo sabato sera. Quindi restiamo su questa pagina perché si parla anche di carovoli, i siti delle compagnie sono out, lo sconto regionale è un bluff, i portali non sono stati aggiornati e Aero Italia rimborsa soltanto il diretto Milano-Catania, quindi gli altri voli no. E poi qua ti fanno vedere anche uno dei tanti prezzi, ma poi vedremo anche su altri giornali questo tema del carovoli. 783 euro il costo del Milano-Palermo di ITA. Partenza 23 dicembre, ritorno 7 gennaio, quindi una bella mazzata. Sì, diciamo soltanto il volo aereo costa quanto una vacanza all inclusive, possiamo dire. Ma andiamo a vedere invece la prima pagina, ecco, di Repubblica Palermo. Vediamo intanto in primo piano c'è il concorso dei forestali, la rivolta degli onesti. Dopo lo scandalo, ecco, chi ha partecipato al concorso chiede alla regione di non annullare appunto l'esito di questo concorso per non perdere la fiducia in uno Stato che dovrebbe tutelare gli onesti, e rivendicano anche i sacrifici fatti per studiare, vanificati dall'orripilante nepotismo che in Sicilia, come nel resto d'Italia, è duro a morire. Dopo l'annuncio della revoca della selezione per 46 agenti del Corpo Forestale, in cui, ricordiamo, si è piazzato primo il figlio dell'ex dirigente Giovanni Salerno, che aveva indicato la commissione d'esame, esplode appunto la rabbia degli altri candidati. Poi altre notizie, il lavoro in Sicilia irregolare nel 93% delle aziende, un dato enorme, i dati emergono dal rapporto INAIL sulla Sicilia.
57 le morti denunciate nei primi 10 mesi di quest'anno. Tra poco vedremo l'approfondimento e intanto ci sono i ragazzi che diventano ispettori nelle scuole, vigilano su stress e pericoli. Ancora restiamo su questa prima pagina, vediamo per quanto riguarda la mafia questo articolo di Salvo Palazzolo. Rina in cella diceva: perché i Madonia non uccidono la Barbera? E ancora vediamo la finanziaria sull'emergenza incendi, scontro comuni, regione, abbiamo visto il caso del Far West e l'SOS degli albergatori e poi la grande bellezza, smalti, avori, argenti, i tesori raccontano la storia. Questa oggi si inaugura Thesaurus, che è appunto una mostra promossa dalla Fondazione Federico II. Ieri c'è stata un'anteprima e noi abbiamo mostrato proprio in anteprima nel corso dei telegiornali proprio queste splendide immagini. Esatto, e poi Santa Lucia arancina, una tradizione senza radici. Oggi si festeggia Santa Lucia, grande festa a Siracusa, però si parla anche di questo dolce, di questo alimento, ecco, tipico catanese e anche palermitano, che a Palermo si chiama arancina, a Catania arancino. Andiamo a vedere invece questo dossier sul lavoro senza sicurezza, irregolare il 93% delle aziende controllate dall'INAIL. Il rapporto dell'Istituto fotografa l'emergenza in Sicilia, già 57 dicevamo sono i morti nei primi 10 mesi dell'anno. Asaro chiede più fondi e più collaborazione, Giordano drammatica carenza di ispettori. E poi vediamo i numeri, appunto, andiamo a vedere più 12,37% l'aumento degli infortuni in itinere che si verificano nel tragitto di andata o ritorno tra casa e lavoro. E ancora 1 a 38.400 è la proporzione, il numero di ispettori del lavoro rispetto alla proporzione, quindi c'è un ispettore ogni 38.400 lavoratori. Questo diciamo, poi che è stato denunciato anche in passato dai sindacati e non solo, cioè mancano gli ispettori. Il Ma vero in problema... Italia la proporzione è 1 a 6.000. A 6.000, sì, quindi noi siamo veramente maglia nera in questo senso. E poi 62 gli ispettori della regione, che dovrebbero essere 300, 52 i tecnici ASP, che dovrebbero essere 192, e 80 i carabinieri del nucleo lavoro. Quindi insomma vediamo che c'è veramente poca sicurezza ma anche poco controllo in questo senso. E invece chi è che andrà a controllare saranno i ragazzi, che diventeranno ispettori a scuola per segnalare pericoli e stress. Da gennaio 34 alunni affiancheranno i responsabili della sicurezza. Si parte al liceo Cannizzaro, al nautico Gioeni Trabia e all'alberghiero Piazza. Quindi i giovani monitoreranno nelle scuole appunto quello che è... Stiamo parlando di Palermo in questo caso. Sì, quelli che sono i pericoli appunto che ci possono essere e poi anche il fattore dello stress. Andiamo a vedere invece il giornale di Sicilia. A proposito di forestali, anche qui apertura ma non per il concorso, perché l'ARS riparte dai forestali, 10 milioni per aumentare le giornate di impiego ai precari destinati ai servizi antincendio. Il via libera sgraverà i comuni dall'onere di usare i propri fondi per queste attività. Probabilmente è una misura che poi è stata studiata anche sulla base di quello che abbiamo vissuto nei mesi estivi, cioè la Sicilia è stata nella morsa degli incendi. La finanziaria incassa i primi sì in commissione grazie a norme condivise con le opposizioni e il governo Schifani riceve il plauso della CGIL. Anche qui vediamo la mostra Thesaurus nella fotonotizia, la Cappella Palatina svela il suo Thesaurus, appunto la Sicilia in mostra. Stupor Mundi di Mimmo Paladino è una delle opere esposte appunto. Altre notizie, sono notizie nazionali. La manovra, caos, super bonus, Giorgetti dall'Alt a Forza Italia, che preme invece per allungare i tempi, visto che ormai il 110 è in scadenza tra poche settimane. Consulta, il siciliano Augusto Barbera diventa il presidente, è originario di Aidone, un comune dell'Ennese.
Richiamo alla politica sui voti di fiducia e i maxi emendamenti, queste sono state le sue prime parole nel discorso. Ancora in alto vediamo il Teatro Massimo, Biancaneve, un balletto rivisita la storia. Per quanto riguarda invece il fronte delle guerre, intanto c'è Zelensky a caccia di aiuti negli Stati Uniti, incontro con Biden, ci sono in bilico i finanziamenti. E poi una notizia che sicuramente è un caso che farà ancora discutere: per la prima volta in Italia un suicidio assistito alla presenza di un medico del Servizio Sanitario Nazionale. È una triestina alla quale è stato somministrato un farmaco letale. Lei era affetta da una grave forma di sclerosi multipla, poi lo vedremo naturalmente anche sugli altri giornali. Andiamo a vedere altre notizie, ce ne sono tante. Intanto arrestata Maricetta Tirrito, raggiri ad anziani, sotto accusa la palermitana che da anni era in prima linea per le iniziative antimafia, l'inchiesta a Velletri. E ancora, anche qui vediamo questa notizia di Rina che voleva uccidere la Barbera ma fu fermato. Ancora il crollo del viadotto Imera, ci sono 2 assolti, la sentenza in appello. Troviamo anche qui la mala movida, si stringe il cerchio su chi ha sparato, le indagini sulla rissa in via La Lumia, all'esame i video, sarebbero state individuate le targhe, un vertice in procura, intervista al questore Calvino, paure comprensibili, servizi di prevenzione rafforzati. Andiamo adesso a vedere la Sicilia di oggi ed ecco qui nel taglio centrale. Intanto incubo mutui, saltano le rate, l'impennata dei tassi, aumenti fino a 3.100 euro, 200.000 famiglie sono già in ritardo con i pagamenti. Leggiamo anche qui il ponte, il governo compensa i fondi della regione, gelo tra Salvini e Schifani. Ma poi la notizia appunto di cui si parla tanto in primo piano è il caro voli, varco prioritario, caro voli, già 12.000 richieste di rimborso sulla piattaforma della regione, ma sul web è caos tra prezzi altissimi e tariffe ballerine che tra poco andremo a vedere. Intanto altre notizie: a Sciacca si ammala l'oncologo, in ospedale saltano 18 chemioterapie. A Marsala, come abbiamo sentito anche nel nostro servizio, succube del fidanzato è salvata dalla madre, braccialetto a lui e a lei. E poi a Caltanissetta il processo, i misteri sul poliziotto, la Barbera nel mirino dei corleonesi di Riina. Nel taglio basso c'è il nuovo presidente della Consulta, unanimità per il siciliano Barbera. A Enna sono stati tutti assolti per la Gettonopoli, l'inchiesta riguardava il comune, gas in mare, risarcite Gela, Butera e Licata, primo sì in commissione Ars. Andiamo a vedere il caro voli. 12.000 richieste di sconto, Ryanair ed EasyJet però nessuna risposta. In una settimana boom sulla piattaforma della regione, rimborsi per quasi 1 milione, prezzi automatici sui siti. ITA al via il 15, ora l'attesa per invece gli altri. Andiamo a vedere il 63%, 7.500 residenti in Sicilia. Rimborsi per 430.000 euro, la media di 57 euro perché si sconta il massimo del 50% ecco, su biglietti andata e ritorno, e poi 4.500 di categorie speciali, rimborsi per 530.000 euro, qui la media è di 120 euro per il 25% di sconto su biglietti andata e ritorno. E poi il mistero delle alchimie, vediamo a pagina 3, delle tratte aeree agevolate, con un click tutto cambia. Per l'acquisto dei biglietti i passeggeri sperduti navigano a vista sui siti delle compagnie tra incertezza e diffidenza. Un aereo Italia Roma-Catania a 208 euro, ma ITA riesce a fare di più da Milano Linate 685 euro, abbiamo visto anche prima, quasi 800 euro appunto per venire in Sicilia.
Catania, vediamo la prima pagina della provincia, e intanto in primo piano c'è la metro Stesicoro, vergogna, rifiuti, in corso Sicilia grazie alle telecamere multati alcuni incivili, ora si rischia la denuncia. Cumuli tra siti e fiera, l'assessore Tomarchio, mercati prioritari, ecco l'agenda con i 13,7 milioni regionali. Un incendio a San Berillo in un edificio inagibile, dentro però c'era una straniera, la 43enne intrappolata perché la porta era chiusa da fuori, è stata salvata da alcuni residenti e portata al Cannizzaro. La donna è ricoverata con ustioni su varie parti del corpo, trame di quartiere, sale la rabbia. Abbiamo il tempo per la prima pagina del... Vediamo la Gazzetta allora del Sud, velocemente. Messina, via libera a 600 assunzioni. Sarà un bel Natale perché partono i primi contratti per funzionari e tecnici, poi ci sarà il concorso per 100 vigili, l'approvazione del bilancio di rendiconto apre la strada ai nuovi arrivi appunto al Comune, manca soltanto l'ok del Viminale. Bene, grazie allora Emanuela per questa prima parte della rassegna stampa, che è quella dedicata evidentemente ai quotidiani regionali. Noi ci fermiamo appena qualche momento e poi torneremo ancora da Emanuela Corsi per vedere invece i temi più importanti di questa giornata sui quotidiani nazionali. Ed eccoci al momento della rassegna stampa nazionale e allora torniamo di nuovo da Emanuela Corsi. Allora partiamo dal Corriere della Sera, in primo piano c'è il Medio Oriente, Biden che sconfessa Netanyahu. Non vuole i due stati, Israele perde consensi nel mondo, cambi governo, queste le parole appunto del Presidente degli Stati Uniti. L'ONU accusa, a Gaza si sta vivendo l'inferno in terra, l'esercito pronto ad allargare i tunnel della striscia. E poi si parla anche di Zelensky che invece dice, lo vediamo nella fotonotizia, posso vincere ma su Zelensky l'America è divisa. Altre notizie. A Trieste aveva 55 anni, la prima donna che appunto è morta con il suicidio assistito, rimborsato in Italia. Ora sono libera, queste le parole appunto di Anna quando ha avuto l'ok per la somministrazione di questo farmaco. Poi leggiamo ancora a Roma i presidi, scuole occupate, il conto viene pagato dai genitori. Andiamo a vedere la Meloni, a fondo sull'Unione Europea, accuso il PD non Draghi, non basta una foto in treno, dice Meloni, e poi sulla manovra si torna a parlare del super bonus che crea tensioni ancora tra gli alleati, tra poco vedremo nel dettaglio, ma intanto andiamo a vedere notizie di cronaca. Intanto a Marsala il fidanzato padrone, ho salvato mia figlia, parla la madre appunto di questa sedicenne. E si parla anche di Rudy Guedè che è stato arrestato e condannato con l'accusa di aver ucciso Meredith Kercher, il famoso delitto di Perugia. Ecco, parla la fidanzata, l'ex fidanzata, Guedè era violento, un manipolatore. La ragazza appunto lo aveva anche denunciato. Andiamo all'interno a vedere intanto i rapporti tra Stati Uniti e Israele. Il leader degli Stati Uniti avverte Netanyahu: perdete il sostegno del mondo. Il presidente critica i bombardamenti indiscriminati a Gaza. Il premier divisi sul dopoguerra. Poi qui vediamo come spesso fa appunto il Corriere tutte le tappe di quanto è accaduto dal 7 ottobre, quando c'è stato appunto l'attacco di Hamas sul confine. Loro avevano attaccato i kibbutz appunto israeliani, e poi la controffensiva, l'invasione da parte dell'esercito israeliano, gli sfollati a sud, la tregua di 7 giorni e gli ostaggi rilasciati, e nuovi scontri e crisi umanitaria. Dopo la fine della tregua sono ripresi i bombardamenti e gli scontri sul terreno. Le truppe israeliane stanno stringendo la presa su Khan Yunis, dove si trovano decine di migliaia di profughi. E qui vediamo invece la corsa al cibo. Abitanti di Gaza
sventolano i loro documenti a Rafah nel tentativo di ricevere razioni alimentari. A Rafah ricordiamo che c'è il valico proprio da dove sono entrati gli aiuti umanitari e non solo. Poi siamo a un punto di svolta, Bibi cadrà con il suo governo, la pace ci vorrà tempo. Alon Pinchas, ex consigliere di Barak, non pensa a Israele ma soltanto a sé. Questa è la visione che hanno gli americani, buona parte degli americani, nei confronti di Netanyahu. E poi, come avviene la scelta dei bersagli nella striscia, siamo sempre sul Corriere, intanto sono aumentate da decine a centinaia le vittime collaterali accettabili. Vediamo la situazione in questa cartina degli sfollati. Intanto la popolazione della striscia di Gaza è di 2.200.000 persone. Pensa che siamo arrivati il 4 dicembre a quasi 2 milioni di sfollati. Quindi questa è la situazione. Dal 7 ottobre al 4 dicembre quasi tutti gli abitanti della striscia di Gaza hanno dovuto lasciare appunto il luogo dove abitavano, dove vivevano. Andiamo adesso a Repubblica. Repubblica mette in primo piano invece il governo, ma anche la manovra. Meloni, attacco a Draghi, la Premier sfida lo statista che l'Europa rimpiange, si faceva le foto con Macron e Scholz, ma a casa non portava nulla. L'avvertimento: non svenderò l'Italia sul patto di stabilità, e sul MES accusa anche Conte, trattò con il favore delle tenebre. Queste le parole del Premier. Manovra, la maggioranza si spacca sulla proroga del super bonus. Vediamo questa fotonotizia. Per quanto riguarda i migranti c'è un racconto, anzi tanti purtroppo i racconti dell'orrore. In fuga dalle torture, le voci dei sopravvissuti. Questa è una delle migranti che ha raccontato a Medici Senza Frontiere le torture e le violenze sessuali subite appunto in Libia prima di lasciare il continente africano e di raggiungere poi le nostre coste. Per quanto riguarda gli esteri, duro scontro Biden-Netanyahu sulla guerra a Gaza, come abbiamo già visto. Zelensky negli Stati Uniti, ma i repubblicani però non sbloccano i fondi che vengono chiesti appunto da Zelensky. E poi Guyana, il Premier, non cederemo un metro a Maduro. Nel taglio basso, per quanto riguarda i diritti, la storia di Anna, che è stato è il primo suicidio assistito di Stato. Al cinema arriva Driver, il film incentrato sulla figura di Enzo Ferrari. E poi per quanto riguarda la Champions League, che so che ieri sera hai seguito attentamente, tantissimo, Napoli e Inter avanti agli ottavi da seconde. La manovra in panne, sul super bonus la destra si spacca, siamo a pagina 2 di Repubblica. I relatori del testo, l'Iris di Fratelli d'Italia e Damiani di Forza Italia, chiedono di allungare i termini per accedere ancora alla detrazione del 110%, ma il ministro Giorgetti si oppone, l'approvazione slitta dopo Natale. E poi si parla di ponte, blitz sui fondi per il ponte, dirottati 1,5 miliardi, poco più di 1,5 miliardi a spese di Sicilia e Calabria. L'investimento a carico dello Stato ridotto, tagliando risorse invece assegnate alle regioni. Per quanto riguarda il super bonus, ecco, lo troviamo in apertura sia sul Fatto Quotidiano, che scrive: prima tutti contro, ora lo rivogliono. Altro che truffa, Forza Italia, Fratelli d'Italia e Lega sono per la proroga, Meloni e Giorgetti fanno il muro. E poi, sempre super bonus, vediamo sul Libero: Premier col botto, Meloni antisfascista, Giorgia a tutto campo, super bonus, super buffi, non buttiamo soldi. Poi sinistra contro l'Italia, Conte disse sì al MES col favore delle tenebre. E poi c'è anche un'altra notizia. Che Elon Musk accetta l'invito ad Atreju, che poi è la festa organizzata da Fratelli d'Italia. Alla festa di Fratelli d'Italia ci sarà appunto anche lui. Sempre super bonus, lo vediamo sul Riformista, qui vediamo super malus, ecco, così scrive.
E poi il Sole 24 Ore, invece, ponte sullo stretto più fondi di coesione, super bonus, stop a modifiche e rinvii. Questo era il Sole 24 Ore, il resto del Carlino invece titola così: basta super bonus, tensioni nel governo. Andiamo a vedere il Messaggero, super bonus, l'ultima trattativa. Lo stop del MEF a un'ulteriore finestra in manovra. Tajani rilancia, però dice c'è il milleproroghe, quindi tenta, diciamo, perché di fare rientrare dalla finestra. Esattamente, anche perché Forza Italia, diciamo, è tra i tre partiti al governo, diciamo che è sempre stato quello più a favore di questa misura, che poi è nata con il governo Conte. Ponte sullo Stretto, le risorse anche dei fondi per Calabria e Sicilia, finanziato il piano casa. Qui vediamo ancora Meloni sul patto, non svendo l'Italia, ce l'ho col PD, non con Draghi, mentre Repubblica scriveva che era contro appunto Draghi. Mentre invece per quanto riguarda gli esteri, ecco Biden che attacca Netanyahu, sta perdendo il sostegno del mondo. C'è una notizia che riguarda il rogo che è scoppiato al di fuori di un ospedale, sì, e poi ovviamente le fiamme, il fumo hanno messo a rischio la vita dei pazienti, 3 morti, Tivoli, arriva il super test, una sigaretta accesa ha innescato il rogo, sarebbe stata gettata da una finestra dell'ospedale. Nel mirino ci sono le ditte incaricate di raccogliere i rifiuti. C'era una discarica al di fuori di questo ospedale, ma a quanto pare l'incendio è stato innescato da questa sigaretta accesa che è stata buttata dalla finestra. A centropagina la fotonotizia è dedicata a 2 ragazze modelle che sono sopravvissute all'attacco di Hamas al rave del 7 ottobre, in passerella le ferite delle israeliane, la sfilata appunto delle sopravvissute per non dimenticare, le vediamo in queste fotografie. Poi La Stampa. PD e Draghi, l'attacco di Meloni. In Europa non si sta con le foto e parlando con pochi, poi precisa nessun problema con l'ex premier. Il discorso prima del Consiglio dell'Unione Europea, no intese impraticabili, super bonus, scontro Giorgetti, appunto Forza Italia. E poi il commento perché Musk ad Atreju seppellisce Tolkien, quindi Musk che è attesissimo ad Atreju. Capitano, mio capitano, Giorgio Chiellini lascia il calcio, si ritira, bandiera della Juventus e della Nazionale, a cui La Stampa appunto dedica questa fotonotizia in prima pagina oggi. In alto la scelta di Anna, primo suicidio assistito di Stato. L'ASL di Trieste al fianco della donna di 55 anni affetta da sclerosi multipla. Il messaggio: ora sono libera. Abbiamo ancora qualche minuto, credo. Abbiamo il tempo per un'ultima prima pagina. Allora andiamo a vedere case occupate e svolta, siamo sul Giornale. Per la prima volta salta la tassa sugli alloggi sottratti ai proprietari e poi scontro nel governo sul super bonus, ecco, schiaffo agli irregolari per quanto riguarda appunto la casa. Ancora Meloni affronta Bruxelles e poi incidente su Draghi, ha detto una frase e poi ha corretto, ecco, quello che era il suo discorso, il suo parere. Grazie ad Emanuela, ci ritroveremo con i quotidiani più avanti. Intanto per noi c'è un'altra brevissima sosta e poi parleremo di cinema. Restate con noi. Bentrovati a un aggiornamento con le previsioni di Trebi Meteo. Giornata di mercoledì che vedrà una perturbazione al centro-nord Italia, tante nuvole, piogge e rovesci. Attesa per il sud, qui la perturbazione giungerà giovedì mattina con piogge e qualche acquazzone anche sulla Sicilia. Intanto mercoledì 13, una giornata di stabilità tra sole e nubi sparse, non prevediamo però piogge, giornata abbastanza buona. Il clima mite durante il pomeriggio per i venti, tutti dai quadranti meridionali, in prevalenza comunque di libeccio, difatti in alcune zone toccheremo perfino i 24-25 gradi, come per esempio a Catania e Palermo. Un po' freddo di notte solo sulle aree più interne dell'isola. Giovedì, ecco la perturbazione, aumenteranno le nuvole, il rischio anche di qualche pioggia o rovescio più probabili sui settori tirrenici. I venti piegheranno questa volta di maestrale, quindi da ovest e nord-ovest, mari sempre mossi. Le temperature caleranno sia nei valori minimi che massimi. Dettagli maggiori e approfondimenti sull'app gratuita di Trebi Meteo.
Abbiamo tagliato le verdure e le abbiamo messe qua. Fai assaggiare un goccettino? Ma che bontà! Ma che bontà! Ma che cosa qua? Ma che Tutti i giorni su Antenna Sicilia. questa roba qua! Allora ricordate l'appuntamento con C'è chi la vuole cotta tutti i giorni prima dei nostri telegiornali alle 13 e poi alle 19:30. Allora, adesso prima del primo ospite c'è una notizia, una raffica di controlli c'è stata nei cantieri a Palermo e anche in provincia, a finire sotto la lente di ingrandimento. Sono state 18 imprese, 21 le persone denunciate dai carabinieri, tra committenti, imprenditori ma anche dei professionisti. Tra le violazioni più ricorrenti sono state rilevate mancanza di vigilanza segnaletica di sicurezza, mancata installazione delle protezioni con pericolo di caduta dall'alto, mancata consegna di dispositivi di protezione individuale agli operai, elevate sanzioni per 590.000 euro. E adesso, come anticipato, parliamo di cinema questa mattina. Buongiorno ad Antonio Chiaramonte, produttore cinematografico. Grazie per essere con noi questa mattina. Parliamo di un film che ancora deve nascere, perché le riprese cominceranno soltanto alla fine del mese di gennaio, quindi con il nuovo anno, con il 2024. Un film che ha tra gli interpreti Nino Frassica e anche Caterina Murino, e ha un titolo che riflette poi quello che è effettivamente il film, Miopia. Ci spiega lei perché Miopia? Ma Miopia nasce da una storia ovviamente scritta da Rocco Mortelliti, che è il genero di Andrea Camilleri, dove che sarà anche il regista del film. Che sarà anche il regista del film, dove parla della storia di un giovane che, scampato da un tentato suicidio, che torna alla vita a causa della perdita della moglie in un incidente stradale non del tutto chiarito. E quindi inizia a vedere le cose in maniera diversa, come a volte capita che la miopia ti fa vedere le cose come realmente non dovrebbe essere. Ecco perché nasce questo discorso della miopia, l'offuscamento. Ecco. C'è Frassica nel film, nel cast, sì. Il ruolo, non ci sveli tutto ovviamente, però certamente il personaggio Nino Frassica... È un ruolo del politico, ecco, quindi... Quindi si cala bene Nino Frassica in questo ruolo? Sì, si cala bene, è un personaggio nostro, siciliano. Io sono nato qui a Catania, cresciuto, gli ultimi 10 anni ormai mi sono trasferito a Roma per le mie prestazioni professionali, però Nino Frassica ovviamente mi mancava nel mio repertorio. Ecco. E a parte Nino Frassica c'è anche Caterina Murino, abbiamo detto. Anche Caterina Murino, che quest'anno è stata anche la madrina del festival qui a Venezia. Questo film sarà ovviamente girato interamente nelle Marche, insieme al capofila come produzione esecutiva, la Movie Start Production, con Rai Cinema e l'Adler, che è la distribuzione cinematografica. Ho voluto fortemente portare il casting qui a Catania, perché ovviamente io parto dall'idea che il futuro parte di più dai giovani, e quindi per me è importante valorizzare i talenti, soprattutto quelli nostri siciliani. Ci spiega allora questo casting come avviene, queste selezioni, perché sappiamo che le riprese saranno fatte a Pesaro e anche a Fano, e a Pesaro, del film, sì. Però ha scelto, prima diceva lei, la città di Catania per fare il casting. Si cerca che cosa? Delle comparse? No, si cercano dei piccoli ruoli, per caso la moglie del politico, l'assistente del magistrato, il psicologo, ecco, quindi sono cercati queste figure, di cui ci sono stati allo Sheraton sia sabato che domenica, immagino un po', 3.416 candidature esattamente in 9 giorni, incredibile. Ed era un casting, ovviamente abbiamo solamente selezionati 100 candidati in base alle caratteristiche. Abbiamo già terminato, c'era anche il regista in presenza, abbiamo fatto dei provini su parte e abbiamo individuato anche dei personaggi interessanti all'interno di questo progetto.
Allora, diciamo che il grosso, la scrematura principale, è stata fatta, ci sì. sono delle, per quello che possiamo, Certo. ovviamente non anticipiamo nulla, però avete individuato già dei potenziali diciamo, attori Certo, per... ovvio, li abbiamo già individuati. C'è fermento, voglio dire, la città di Catania ha risposto, so che le selezioni non erano soltanto diciamo, di presenza, ma c'è la possibilità anche di intervenire. In video call, sì, perché ripeto, sono arrivate 3.416 candidature, quindi abbiamo selezionato in presenza solamente per la città di Catania e provincia direttamente qui a Catania, mentre per il resto abbiamo realizzato delle video call sempre all'interno della regione Sicilia. Quindi coloro che erano al di fuori della provincia di Catania abbiamo organizzato delle video call che si terranno ovviamente a giorni. Quindi c'è stata questa voglia di voler comunque coinvolgere non solo la città di Catania ma la Sicilia. Soprattutto questo, perché io parto dall'idea che ovviamente quando delle realizzazioni di alcuni progetti filmici non si possono realizzare nel nostro territorio per vari fattori, ho detto, bene o male, cerchiamo di valorizzare almeno i talenti. Quindi ho fatto scendere ovviamente la produzione, che è rimasta contenta e soddisfatta di questo casting, e soprattutto far vedere anche la regione Sicilia, perché la regione Sicilia per noi è importantissima, perché ci dà l'opportunità di poter girare delle riprese, a parte ovviamente lo io scenario. volevo chiedere proprio questo, dove sarà ambientato il film? Le riprese sì, Fano, Pesaro, però poi diciamo i luoghi che verranno raccontati? Ma qui ovviamente si occupa la produzione esecutiva che ha ovviamente in già si sa grosso questo. modo dove si andrà. Certo, ovvio, ma si andrà ovviamente diciamo, nelle località che ha selezionato il regista, perché poi lì sta... Il regista che è Rocco Mortelliti, che ha diretto La scomparsa di Platone. Famosissima, quindi, soprattutto. E sono contentissimo di collaborare con lui, anzi ha dato anche l'opportunità di poter realizzare un altro suo progetto filmico che sicuramente si girerà interamente a Naro. Quindi è un progetto filmico perché lui la Sicilia la ama e quindi è rimasto anche stupefatto soprattutto dei paesaggi che ho avuto modo di fargli visitare in questi giorni che è rimasto qua a Catania. La Sicilia sta vivendo un momento d'oro dal punto di vista delle produzioni, anche grandi produzioni internazionali. Certo. Abbiamo visto anche Indiana Jones, è stato girato in buona parte in alcuni luoghi qui in Sicilia, poi fiction importanti, insomma, quindi è un questo grazie anche alla Film Commission della Regione Sicilia, ma anche come altre Film Commission delle altre regioni che danno l'opportunità con dei contributi poter far scendere ovviamente la produzione qui in Sicilia e poter far girare interamente o quasi interamente le immagini del nostro bel paese. Vediamo. Siamo quasi pronti allora, l'avventura comincerà fra anche qui. Poco più di un mese. Certo. E le risposte a questi candidati quando arriveranno? Ma arriveranno dopo le festività natalizie, quindi sotto l'albero troveranno... Perfettamente, ovvio. Troveranno questo bel regalo. Un bel regalo da parte mia. Bene, grazie allora Grazie ad Antonio Chiaramonte, che è produttore cinematografico, ci ha parlato di Miopia, questo nuovo film che racconta effettivamente come insomma, si può vedere, si deve vedere la vita anche da un punto di vista diverso, non bisogna essere focalizzati sempre su determinate vicende, anche se sono tragiche, però si può cambiare, si può dare una svolta alla nostra vita. Grazie allora ad Antonio Chiaramonte, noi facciamo un'altra breve sosta, vi aspettiamo con altri ospiti a Buongiorno Sicilia. Bentornati a Buongiorno Sicilia e do il benvenuto al professore Antonino Sichera, che è ordinario di letteratura italiana contemporanea all'Università di Catania. Buongiorno professore. Buongiorno. Allora professore, noi ci ritroviamo a parlare stamattina di Pirandello. Qualcuno dice ma Pirandello, siamo nel 2023, prossimi al 2024. Cosa c'entra con il nostro periodo, con la nostra epoca, con quello che viviamo nella quotidianità? Però dobbiamo dire che Pirandello resta di grandissima attualità. Questa è la sua forza. Pirandello resiste nella percezione dei lettori, nella lettura anche degli appassionati, perché Pirandello ha
colto alcuni elementi della nostra condizione che ancora sono vivi, sono attuali. In fondo, se dovessimo dire in una parola qual è il messaggio di Pirandello, direi che è l'accoglienza e il rispetto dell'altro. L'altro in noi e l'altro fuori di noi. Cioè, Pirandello ha capito che la personalità contemporanea era una personalità complessa ormai, che noi saremmo stati personalità non così integrali, no? Ma sfaccettate, complicate, come è l'uomo contemporaneo, come è anche l'uomo postmoderno, e Pirandello questa cosa l'ha capita, l'ha interpretata, così come ci ha lasciato da patrimonio dell'umanità l'idea che bisogna accogliere l'altro, il diverso, colui che non è come noi, colui che è fuori dai canoni. E questo credo che oggi ancora questo messaggio di accoglienza e di rispetto abbia un grande impatto nel profondo. Il suo lavoro non è soltanto suo, attenzione, però mira ad attualizzare ancora di più Pirandello, perché lo rende digitale. Sì. Nel senso che noi abbiamo studiato tutti noi i testi di Pirandello, lo abbiamo fatto al liceo, certo. Si è fatto all'università, si fa all'università, dove i ragazzi, sì. Se non ricordo male, venerdì riceveranno un premio dedicato proprio a chi ha fatto i migliori lavori su Pirandello, ma adesso c'è stata questa necessità di digitalizzare questa opera omnia, cioè tutto quello che Pirandello ha fatto, con una anche visione diciamo tridimensionale, con una sorta di modernità che Pirandello non usava neanche assolutamente immaginare. Sì. E la Commissione nazionale, che è stata nominata dal Ministero della Cultura, dei Beni Culturali, è stata incaricata di rieditare l'opera omnia di Pirandello, ma si è pensato che oltre all'edizione cartacea, che continua ad essere prodotta sempre per i tipi di Mondadori, ecco, anche sotto legge di Oscar Mondadori, che si dovesse fare ormai un Pirandello digitale. L'umanesimo contemporaneo è di fronte, direi, ad un bivio: o rimanere arroccato in una posizione che alla fine lo condannerà ad una marginalità, oppure accettare la sfida del digitale, della nuova era, della nuova cultura. E quindi la Commissione ha pensato che Pirandello, in quanto, direi, patrimonio dell'umanità, meritasse di entrare in questa nuova era e di poter essere quindi letto, ascoltato e fruito secondo queste nuove possibilità. E il Centro di Informatica Umanistica dell'Università di Catania ha ricevuto questo incarico, grazie anche al fatto che io sono membro della commissione ministeriale, e col centro, col professor Antonio Di Silvestro, con un'equipe di giovani studiosi, abbiamo messo su durante gli anni questa edizione digitale di Pirandello, che significa un Pirandello aperto agli studiosi. Ci sono tutte le edizioni critiche, i vocabolari dentro l'edizione, che è appunto all'indirizzo www.pirandellonazionale.it, ma anche tante risorse per la scuola, tante opportunità di percorsi per insegnanti, per studenti, quindi un Pirandello per tutti, un Pirandello a tutti i livelli. Un Pirandello che avete anche presentato in questa nuova veste addirittura al Presidente della Repubblica, che pare sia rimasto entusiasta. È vero, è stata una grande sorpresa, devo dire, anche per me. C'è una foto dell'incontro, quella che stiamo vedendo. Sì. Essere ricevuti dal Presidente, che ha dimostrato di essere un grande appassionato di Pirandello. Lui dice che era stato folgorato da Pirandello già da giovane, vedendo i suoi personaggi, e da allora è rimasto un fedele lettore, no? Entusiasta di Pirandello, e ha scelto di ricevere, l'unica volta che è successo nella storia della sua presidenza, e credo anche della storia della Presidenza della Repubblica, una commissione per un'edizione nazionale, per ricevere i libri, ascoltare il lavoro e soprattutto anche rendersi conto, abbiamo fatto lì dal vivo attraverso un tablet dedicato, di che cosa fosse l'edizione digitale. Lui era davvero sorprendentemente molto interessato, ha detto alla fine che era uno strumento formidabile, cercava anche lui di capire bene che cosa succedesse su quel tablet, perché il Presidente è una persona di grande apertura e di grandissima statura umana. Professore, il fatto che Pirandello sia stato digitalizzato, diciamo così, in qualche modo però avvicina anche i ragazzi a questo grande scrittore della nostra terra, questo grande autore, che è, lo dicevamo prima fuori diretta, il più in assoluto, uno assieme a Dante, no? Sì, e a Shakespeare,
in assoluto nel mondo più letto, più seguito, più studiati, tutte le università, no, europee, anche americane, ecco. Ci sono studiosi di Pirandello dappertutto, ci sono classi universitarie non solo che leggono e studiano Pirandello è tradotto, Pirandello circola. Questa circolazione non deve essere naturalmente solo un motivo di vanto, ma deve essere un'opportunità, diciamo, appunto per e quindi questo avvicina i ragazzi, no? Perché magari con questo strumento, perché tu nello spazio digitale, che è lo spazio per loro spesso più consono, no, e quotidiano, tu puoi entrare in un mondo che sembrerebbe un mondo lontano, ormai superato, e che invece è ancora il nostro mondo. E l'edizione funziona così, con una serie anche di possibilità di commenti ipermediali, di multimediali, con la possibilità di andare a leggere, a sentire come dire, scene di film, rappresentazioni teatrali, ecco, che il testo venga quasi offerto ai lettori, offerto ai giovani, attraverso un'interazione costante che sollecita tutti i sensi e quindi consente un'entrata da più vie nel mondo di Pirandello. Professore, grazie per averci raccontato un Pirandello diverso questa mattina, un Pirandello più moderno, più attuale, più digitale. Non si diceva una volta 2.0, ormai siamo più avanti, siamo 4.0, ormai arrivati, siamo oltre. Grazie al professore Antonino Sichera, che è ordinario, lo ricordiamo, di letteratura italiana contemporanea all'Università di Catania. Speriamo che ci possano essere nuovi progetti, non soltanto su Pirandello, ma perché la letteratura italiana è ricca di grandissimi autori che vanno rivalutati anche in quest'epoca digitale. Grazie, una buona giornata. Grazie a voi. Professore Sichera. Ci fermiamo, torniamo fra non molto, parliamo d'altro, assolutamente d'altro, cambieremo pagina perché purtroppo parleremo di mala movida, torneremo all'attualità di quanto sta accadendo a Palermo in particolare. Tutto questo fra pochissimo. Rientriamo in studio, adesso l'attualità con quanto sta accadendo ormai da un po' di tempo a Palermo, una città che diventa giorno dopo giorno più insicura, più violenta, dove i cittadini, i residenti, prima delle borgate, delle periferie, ma adesso anche quelli del centro città, temono tantissimo per la loro incolumità. È una situazione davvero complicata, difficile, anche perché coinvolge e mette a rischio anche attività imprenditoriali. Si parla sì di incolumità fisica, ma anche di futuro delle attività. Per parlare di questo, stamattina andiamo a Palermo, ci colleghiamo con Alfio Zambito, che è il presidente di Vivo e Impresa. Buongiorno. Buongiorno. Grazie di aver accettato il nostro invito. Dicevo prima in questa introduzione che Palermo vive un momento difficile perché si è innescata una spirale di violenza che pare essere complicata a questo punto da fermare, da stoppare, perché ogni settimana, ogni fine settimana accade qualche cosa. Questa movida si è abbrutita, è diventata, si spara, adesso si comincia anche a sparare per strada. Lei ha un'attività commerciale, teme sì per la sua incolumità, ma teme anche per quella che è, diciamo, il futuro, anche di quello che possono essere le ripercussioni sulle attività che lavorano sul territorio. Ma ascolti, oggi prima ancora di essere imprenditore sono padre. Devo dire che purtroppo le nostre angosce non sono solo attività, ma il fatto che Palermo è veramente diventata scena di atti che sono veramente tristi anche nei confronti dei nostri figli. Cioè, ritengo che sia veramente un problema sociale, prima ancora che di mala movida. Si parla tanto di locali, di gestione dei locali, di mala movida. Il problema è molto più profondo. Cioè, si assiste a delle scene in cui i minorenni vengono attaccati da queste bande al centro storico, non si riesce
riuscire anche a fare una partita a bowling perché ci si è aggrediti da questi gruppi che escono da casa già veramente con l'intenzione di fare del male o di cercare di attaccare briga. È chiaro che la notte, quando c'è l'alcol, quando chiaramente i freni inibitori vengono meno, tutto questo si moltiplica, si amplifica, e oggi abbiamo la necessità, così come chiesto da tempo, di avere protezione, di avere le nostre certezze, di stare tranquilli, di lavorare in maniera serena, cosa che veramente non è più, non avviene più. Abbiamo la necessità di sentire accanto a noi le istituzioni, la presenza delle forze dell'ordine, di sentirci protetti. Allora, il sindaco La Galla lamenta il fatto che ha chiesto allo Stato, al governo, l'arrivo dell'esercito, però alla fine, tirando le somme, sono arrivate poche unità, ma non per controllare il territorio, ma per fare altro, per il controllo di alcuni punti nevralgici della città. Voi come vostra associazione, ma comunque come Rete Civica, immaginiamo, avete fatto delle richieste, avete avanzato delle richieste all'amministrazione. Sì, noi abbiamo richiesto innanzitutto un incontro con il questore, con il prefetto, perché riteniamo che un confronto sia necessario, anche perché chiaramente chi vive il territorio ha la percezione di quelle che sono veramente le condizioni reali in cui si vive. Le nostre richieste possono essere veramente semplici, perché una ronda, un presidio, i poliziotti di quartiere, qualsiasi cosa fa da deterrente chiaramente o ci aiuta a scoraggiare questi atti. Avevamo chiesto pure di installare delle telecamere che fossero direttamente collegate con la questura. Circa un anno fa proprio il questore in prima persona mi parlò della Black Room, cioè di un sistema già in atto di telecamere diffuse per la città o comunque nei punti critici della città, proprio a tutela delle nostre attività piuttosto che degli avventori bene. Ancora non abbiamo visto nulla. Ma lei si è data una spiegazione del perché si sia arrivata a questo punto, perché queste baby gang, che poi non sono soltanto baby gang di giovanissimi, perché ci sono sì queste bande di ragazzini tra i 12, 13, 14 anni, ma per sparare evidentemente, per avere una pistola, ci sono anche persone più grandi che vengono coinvolte in queste risse del sabato sera. Proprio confrontandomi con inquirenti e forze dell'ordine, manifestavano proprio la preoccupazione di sapere che sempre più le persone armate, magari una scacciacani, magari pistole a salve, però è chiaro che la paura e il panico hanno lo stesso effetto nell'uno e nell'altro caso. A quanto pare Palermo, così come tante altre città d'Italia, sta crescendo questo fenomeno. Il perché ha tante risposte. È chiaro che la funzione sociale, la funzione educativa, la funzione scolastica, questa non sta facendo la propria parte. Ritengo personalmente che comunque una presenza non adeguata delle forze dell'ordine, la preoccupazione, la paura che dovrebbero innescare proprio le volanti in giro per la città piuttosto che come presidio, chiaramente non ottengono nessun risultato, e questa è una cosa su cui veramente il prefetto, lo Stato, chi sta ai vertici dovrebbe veramente stare lì a riflettere e tentare di capire come modificare l'atteggiamento di questi giovani, che chiaramente dovrebbero invece avere tutt'altro rispetto alle forze dell'ordine. Lei prima faceva riferimento al fatto che non è soltanto la città di Palermo a soffrire di questo problema, anche Catania. Noi abbiamo ricevuto una mail di un nostro telespettatore, abbiamo anche, possiamo farla vedere in grafica, video, si scrive il signor Fabio Ferrante, si firma: la mia famiglia, dice, possiede un immobile, ha scritto a buongiorno Sicilia @antenasicilia.it, questo è l'indirizzo. Comunque
dice la mia famiglia possiede un immobile in via Antonino di San Giuliano, quindi siamo in pieno centro a Catania, e si trova sopra un pub che è noto alle forze dell'ordine. Questa attività non rispetta mai quelle che sono le ordinanze rispetto all'orario di chiusura, c'è la musica ad alto volume. Nello scorso fine settimana ha visto con i suoi occhi anche degli agenti della polizia che sono arrivati per chiudere il locale perché evidentemente hanno rilevato qualcosa di diciamo non perfettamente in linea con quello che doveva essere. E segnala anche questo nostro telespettatore che dall'insediamento del nuovo sindaco e del nuovo questore la situazione pare sia migliorata rispetto a qualche mese fa, anche se comunque sino alle 4:30 del mattino si continua a fare, diciamo, schiamazzi, a fare festa e a disturbare la quiete. Insomma, questo è uno spaccato di quello che vivono tutte le nostre città. Stessa cosa, diciamo, a Palermo, dove evidentemente prima soffrivano le periferie, adesso anche il centro. Diciamo che non è su tutto il territorio c'è la stessa situazione. Sì, chiaramente noi ci auspichiamo che i controlli siano frequenti e siano veramente atti a determinare soprattutto coloro che sono veramente fuori le regole. Il problema è che spesso e volentieri vengono controllati o attaccati i locali bene, i locali che sono in regola, e le zone, quelle veramente franche, piuttosto che gli abusivi o coloro che vanno oltre quelle che sono le indicazioni che appunto le ordinanze danno, vengono spesso e volentieri, diciamo, lasciati lavorare. Questo non va bene. Avevo proposto al questore tempo fa proprio una mappa dei controlli affinché si possa realmente distribuire con equa quantità, con equa insomma, dismissione dei controlli, affinché ci sia veramente una parità nei confronti di tutti. In questo momento spesso e volentieri vediamo nei giornali che i controlli avvengono dai soliti noti, che sono probabilmente quelli che insomma sono a posto e che rispettano le regole della notte. Sì, io volevo dire una cosa, è evidente che a Palermo comunque c'è un problema, nonostante le parole di La Galla che appunto ha detto ho chiesto l'esercito ma mi è stato risposto, queste sono le parole, nelle medie nazionali a Palermo la microdelinquenza è molto inferiore rispetto a quella di altre città metropolitane, quindi secondo il governo non ci sarebbe questa emergenza, questo allarme, però noi ricordiamo che abbiamo raccontato, è stata un'escalation, siamo partiti da uno stupro di gruppo avvenuto in una zona franca, come diceva appunto il dottor Zambito, per poi raccontare ogni fine settimana di risse, di violenza, di fatti di cronaca, fino ad arrivare ad una sparatoria in centro. Quindi è evidente che sicuramente un problema c'è e va affrontato. Ricordo che ci sono state diverse riunioni del Comitato per l'ordine e la sicurezza, erano stati anche potenziati i controlli, come dice appunto il nostro ospite, però questi controlli diciamo, venivano effettuati più che altro nel centro. Ecco, cosa bisogna fare secondo lei, al di là di potenziare i controlli e le telecamere? Bisogna anche intervenire, non lo so, perché io immagino un ragazzo che esce con una pistola da casa per andare a passare un sabato sera con gli amici, c'è qualche problema lì, c'è. Probabilmente la pistola la trova anche tra gli amici il ragazzo, voglio dire, ipotizziamo anche questi scenari, no? C'è un problema non solo di delinquenza, c'è un problema anche di allarme sociale, anche tra i ragazzi, c'è qualcosa che non sta funzionando, perché non riesco ad immaginare un ragazzino, un ragazzo, non sappiamo ancora l'età dell'autore di questa sparatoria. Anche se avesse 18-20 anni non cambia, ma una persona che esce con gli amici per andarsi a divertire, suppongo che non pensi ad una pistola a portarla via. Io volevo attualizzare il fatto che, a prescindere da quelle che fossero le medie nazionali, comunque l'escalation di violenza a Palermo è sicuramente un crescendo negli ultimi mesi. I furti d'auto, le rapine ai turisti, è chiaro che questi sono segnali importanti di una criminalità che cresce, che veramente riesce a compiere le proprie azioni senza nessun timore delle forze dell'ordine. Quindi la presenza sul territorio chiaramente
è fondamentale per quello che ci riguarda, anche con dei presidi in quelli che sono le zone sensibili della città, che possono essere 5, 6, non sono sicuramente tutte le strade e tutte le vie della città. Il centro storico sicuramente in questo momento è quello che ha la necessità di più attenzione. Poi è chiaro che il sistema italiano e la giustizia italiana è quello che fa la differenza. Le pene non sono proporzionate e ci rendiamo conto che chi compie atti criminosi dopo 2 giorni è di nuovo a piede libero, quindi di che stiamo parlando? È quello che già dovrebbe essere rivisto. Pene più severe probabilmente avrebbero un risultato diverso. Grazie al dottore Zambito, che è il presidente di Vivo e Impresa, un argomento che certamente non possiamo esaurire in appena 10 minuti di trasmissione. Speriamo comunque che presto ci possano essere delle misure che in qualche modo possano contrastare e alleviare tutti quelli che sono i disagi e magari consentire un sano divertimento a chi esce per divertirsi in maniera sana e tranquilla. Grazie ancora, ne parleremo certamente sia a Buongiorno Sicilia che chiaramente nel corso dei nostri telegiornali. Restate lì, adesso ci sono le pillole, qualche pillola di cucina e poi le stelle con Marco Amato. Un po' di languorino, adesso parliamo di stelle, ci beviamo un caffè, l'ora forse è quella più giusta con Marco Amato. Buongiorno Marco. Buongiorno Sicilia, che fame il video. Altro che caffè, altro che caffè. Anche perché per noi è ora di pranzo rispetto a quando ci alziamo. Esattamente. Stamattina Marco ci parli di Io Capitano, o meglio ancora di Matteo Garrone, perché il suo film rappresenterà l'Italia ai Golden Globe, scusami. Esattamente, allora un altro grande regista di successo che ci regala sicuramente, ecco come lo vedete nelle immagini in sovraimpressione, Leone d'Argento già a Cannes per questo suo successo, per questo suo film, e adesso ora candidato anche come film straniero italiano ai Golden Globe. Ebbene, assolutamente questa storia toccante e molto forte è una narrazione contemporanea della migrazione africana in Italia verso l'Europa, insomma, ed ecco come ancora una volta Garrone affronta col suo tema squisito, fabulistico, fiabesco, le vicissitudini di queste dinamiche sociali, sociologiche importanti, ma che hanno sempre a che fare con un costrutto narrativo d'altri tempi che risulta assolutamente squisito a livello registico e narrativo, appunto. La delicata capacità di essere toccante e profondo pur affrontando dei temi molto scottanti. Ricordiamo anche che è il grande successo per lui arrivò anche con Gomorra, quindi questa capacità di narrare anche di fatti complessi e spinosi. Questo squisito film, che già salutato come un grandissimo successo cinematografico, ci aspettiamo moltissimo e che trionfi ai Golden Globe, assolutamente come è stato acclamato già a Venezia. In bocca al lupo allora, in bocca al lupo. In bocca al lupo assolutamente, ma vediamo le stelle cosa dicono al signor Garrone, che è un bilancia, quindi segno di Venere, segno anche particolarmente hollywoodiano. Ricordo che i bilancia sono un segno di Venere, il fascino e la delicatezza, l'eleganza tipico di questo segno zodiacale spesso ha creato dei divi di Hollywood prima maniera assolutamente squisiti. Per esempio una bilancia doc del mondo hollywoodiano è la signora Rita Hayworth, quindi questa nostra indimenticabile Gilda. Ecco, vedete, anche per i transiti zodiacali questo film ha assolutamente grandissime possibilità di trionfo. Insomma, l'astrologo e le stelle sono assolutamente pro un trionfo per il signor Garrone. Incrociamo le dita. Incrociamo le dita e gli auguriamo di regalarci questo ulteriore successo del cinema italiano, che quest'anno ha sfornato un bel po' di masterpiece indimenticabili. E allora oggi luna in Capricorno dopo il novilunio sagittariano, assolutamente la luna si fa austera e razionale, quindi bene per i segni di terra, Toro, Vergine e Capricorno, ma oggi è un po' Mercurio che sconquassa un po' le aspettative, proprio perché il suo moto retrogrado lo
porterà da Capricorno a Sagittario nei prossimi giorni, e quindi certe decisioni si faranno un pochino più concrete sia per i Vergine che per i Toro, mentre invece i Capricorno allentano un po' la presa. I segni d'acqua invece si avvantaggiano un po' di questa dimensione mercuriale, i pesci in particolare perché diventano più spensierati e meno empatici rispetto alle problematiche, si abbandonano di più. È un po' come la Vienne si racconterà, insomma, per i pesci, mentre invece lo Scorpione tenta delle fughe romantiche d'amore, ambiziose, misteriose, come nel suo stile e nella sua cifra, insomma. Cancro, purtroppo il moto retrogrado di Mercurio non porterà molta fortuna nel dialogo, quindi attenti a non irritare partner, familiari o chi vi vuol bene. I segni di fuoco stanno un po' a guardare, anche se Ariete sarà coinvolto dal rientro di Mercurio in Sagittario, quindi avrà delle nuove tematiche da affrontare, mentre invece il Leone reitera tutta una serie di cose che non gli vanno bene in amore e nelle relazioni. Sagittario invece si ripropone un affare che sembrava perduto e che invece può dare ancora dei vantaggi. E per ultimi gli Aria, Gemelli, Bilancia, Acquario. I Gemelli con questo moto retrogrado tornano ad avere Mercurio contro, quindi il loro pianeta non li aiuterà moltissimo. C'è un certo nervosismo per i Gemelli che ancora non trovano la quadra, mentre invece la Bilancia acquista di nuovo una serie di successi che sembravano un po' statici, un po' fermi, e un invito importante potrà determinare il corso di un cambiamento affettivo decisamente molto sorprendente. Acquario, arrivano delle comunicazioni molto importanti e l'Acquario, sempre fervido di immaginazione, saprà sfruttare queste sue inviti, comunicazioni e proposte in una maniera del tutto vantaggiosa. E detto questo, torno al mio caffè e alla colazione, anche se già mi è venuta fame di salato dopo il video di cucina, ma provvederemo presto, quindi vi auguro buona giornata. Grazie, buona giornata anche a te Marco, a domani. Adesso vado di nuovo da Emanuela per una pillola dai giornali. Sì, la prima pagina della Gazzetta del Mezzogiorno che parla di Natale, la spesa per Natale tra vecchi e nuovi sogni, e questo è il dato. Confesercenti e ottimista, dice italiani più generosi quest'anno, quindi gli italiani quest'anno saranno più generosi nel fare i regali. Tu hai già pensato ai regali da fare? Ancora no. Ancora no, bene. C'è tempo però, c'è tempo. Insomma, c'è mica tempo. tanto ancora, Angelo, va bene. Allora, oggi è il 13 dicembre, Santa Lucia, lo abbiamo ricordato prima, il 13 dicembre 1294, Celestino V passa alla storia per il suo gran rifiuto. Il Papa, dopo 3 mesi dalla sua elezione, diede le dimissioni. Il motivo del suo gesto, ricordato anche da Dante nella Divina Commedia, resta un mistero. Il 13 dicembre del 1836 il Teatro La Fenice di Venezia fu distrutto da un incendio. L'origine? Una semplice stufa accesa. I cittadini si unirono in una catena umana trasportando secchi d'acqua dai canali circostanti per salvare il loro amato teatro. Ed era il 13 dicembre ma del 1903 quando Italo Marchioni, residente a New York, ottenne il brevetto per un'invenzione che avrebbe fatto la storia, il cono gelato. Quindi possiamo dire che anche il gelato è assolutamente made in Italy. Allora, siamo nel 1974, esattamente il 13 dicembre, Malta si trasforma in una repubblica. Vedete la prima pagina del Times of Malta, legata storicamente alla Gran Bretagna. Dopo la caduta dell'impero napoleonico decide di unirsi all'Unione Europea nel 2003, diventando il più piccolo stato membro. E sempre il 13 dicembre ma del 2003 le truppe americane scovano il presidente Saddam Hussein. Era nascosto in una botola all'interno di una piccola fattoria nel suo villaggio natale. Quel giorno fu la fine del regime dittatoriale iniziato nel 1979. Correva il 13 dicembre 2009 quando, dopo un comizio a Milano, il presidente del Consiglio, l'allora presidente del Consiglio Silvio Berlusconi, venne colpito al volto da una statuetta raffigurante il Duomo. A lanciarla fu Massimo Tartaglia, un individuo che aveva dei disturbi mentali. E poi 2 anni dopo, il 13 dicembre del 2011, il Belgio è sotto shock per il gravissimo attentato a Liegi. Durante i mercatini di Natale in piazza
piazza Saint Lambert, un uomo apre il fuoco sulla folla, alla fine si contano 7 morti, incluso l'attentatore, e circa 130 feriti. 13 dicembre 1989, la state vedendo, nasce Taylor Swift, che è praticamente l'icona pop del momento. Appena 34 anni la cantante è riuscita a stabilire record con il suo tour, che è quello più redditizio di sempre. Pensate, ha superato il $1 miliardo e solo una settimana fa è stata nominata persona dell'anno dal Time. Ci salutiamo con uno dei suoi grandi successi, il brano Shake It Off. Il testo della canzone è rivolto ai detrattori della cantante, che le hanno sempre riservato molte critiche, invitando appunto a scrollarsele di dosso. Ci lasciamo con Taylor Swift, Shake It Off. A domani con Buongiorno Sicilia. Buongiorno.